Specialisti IT, ciao a tutti! Finalmente iniziamo a mettere davvero le mani su questo laboratorio. Oggi infatti creiamo la foresta e quindi il dominio Active Directory on-premises che serve per il nostro ambiente ibrido. Andiamo veloci, non servono tante presentazioni o introduzioni, dopotutto stiamo parlando di Active Directory, ovvero un qualcosa che è in giro ovunque da ormai 20 anni e più. Solo un paio di osservazioni. Prima osservazione. Come detto nello scorso video, quello che vi mostrerò nella costruzione del laboratorio lo vedremo più dal punto di vista dell'identità di utenti e dispositivi e della loro messa in sicurezza. Tutto ciò che riguarda un corretto dimensionamento di Active Directory e tutto quello che è correlato a tematiche più data center e capacity non verrà trattato in questa serie di video. Ci sono sicuramente canali e risorse molto più a tema rispetto a quanto possa essere io. Per non lasciare comunque nulla di intentato, cercherò di lasciarvi tutti i link di approfondimento possibili e immaginabili nelle descrizioni del video, qui sotto. Seconda osservazione, se ancora non fosse chiaro, questo è un laboratorio. Quindi cosa significa? Significa che per quanto io mi possa sforzare di seguire ogni best practice, potremmo non fare tutto esattamente a puntino o in maniera super ortodossa, questo per diverse ragioni. 1. Nonostante la sottoscrizione Azure ottenuta grazie allo status di MVP, non ho risorse infinite su Azure e quindi, come tutti, devo cercare di ottimizzare le risorse di compute. Molto probabilmente, anzi sicuramente, escludendo il domain controller che rimarrà dedicato, installerò diversi altri ruoli sulla stessa macchina. Chiaramente farò tutto questo nei limiti di compatibilità tra un servizio e l'altro e ovviamente, ricordatevi, non fatelo mai in produzione, non fatelo. 2. Per mantenere vivo il laboratorio devo gestirlo e, come tutti, non impazzisco all'idea di gestire nel tempo libero un altro ambiente super complesso oltre a quelli che già vedo quotidianamente. 3. È un laboratorio con uno scopo abbastanza preciso. Andate a recuperare il video di introduzione se non l'avete visto, link qui sotto in descrizione. Quindi per scelta puramente tecnica e, lasciatemi dire, anche editoriale, approfondirò solo gli aspetti utili e pertinenti allo scopo che mi sono dato. Ovviamente, se pensate che io abbia dimenticato qualcosa, scrivetelo nei commenti, potrebbe essere un'idea da aggiungere a posteriori per altri video. Perfetto, ci siamo, ho già una macchina pronta su Azure, ho un paio di configurazioni interessanti lato Azure che vedremo dopo, ma direi che siamo pronti per partire. Iniziamo con il solito famosissimo wizard di installazione del ruolo Windows. Perfetto, tutto bene, ora facciamo la cosa più croccante. Creiamo una nuova foresta di Active Directory con livello funzionale Windows Server 2016, il più alto e recente a disposizione nel momento in cui sto girando questo video. Ciao, questo è il me stesso futuro che sta montando questo video. Poco fa mi hai sentito dire che l'ultimo livello disponibile funzionale di Active Directory, il più alto disponibile, è Windows Server 2016. Ed effettivamente in questo momento è così, quindi su Windows Server 2022, che è l'ultimo sistema operativo server rilasciato ufficialmente in General Availability, è così. Cosa succede però? Che ieri o qualche giorno fa finalmente Microsoft ha annunciato il nome ufficiale della prossima release di Windows Server, sarà come previsto Windows Server 2025, e al suo interno ci sono sicuramente delle novità dal punto di vista del livello funzionale. Ne parleremo diffusamente, magari in un video, in un articolo dedicato, ma volevo giusto fare una precisazione da lasciarti come appunto in questo video. Quindi ci sono novità sui livelli funzionali di Active Directory. Ciao ciao e torniamo al video.
Come vedrete ho scelto un FQDN non rootable e diverso dal dominio effettivo che useremo pubblicamente. Questo a mio modo di vedere ci evita alcune rotture di scatole, chiamiamole così, nella gestione del DNS e degli VPN. Se volete approfondire questo aspetto, vi ho lasciato un link sempre qui sotto in descrizione per chiarire ogni dubbio a riguardo. Mi raccomando, scegliete una password di Directory Service Restore Mode sicura, annotatela e conservatela. In un ambiente di produzione, tipicamente si conserva in cassaforte o in un repository sicuro di password, appesi ad esempio un CyberArk o affini. Vediamo. Dove posizioniamo database, log e le varie cartelle di Active Directory? Io su questa macchina ho un secondo disco e ho deciso di mettere tutto lì dentro. Come esperienza sul campo posso dire di aver visto ogni tipo di approccio. Qualcuno mette tutto sul secondo disco, qualcuno tutto su C2 punti, può dipendere da molte cose. Io ho fatto così perché credo che sia una buona pratica. E anche perché, essendo il mio domain controller su Azure, c'è una questione legata all'host caching che non piace tantissimo ad Active Directory e quindi voglio essere sicuro di avere un disco senza host caching. Vi faccio vedere al volo l'impostazione su portale Azure. Perfetto, ora andiamo avanti con la DC Promo e concludiamola. A few moments later. Perfetto, il server si era avviato e noi abbiamo quasi finito questa prima fase. Faccio solo un ultimo settaggio sui siti di Active Directory. Io ne ho uno solo, ma voglio comunque fare questa impostazione e aggiungerò lo spazio di indirizzi IP della nostra virtual network su Azure. Ok, ora siamo pronti per creare qualche organizational unit. Chiaramente mi sono inventato di sana pianta l'alberatura logica, mettendo delle U che tipicamente ci sono quasi ovunque, ma che fatte in questo modo, quindi in questa gerarchia, potrebbero esserci molto utili per il tiering di Active Directory. Ultima cosa, lato Azure, imposto come DNS dell'intera virtual network l'indirizzo privato del mio domain controller. Così facendo, ogni altro server che creerò in questa virtual network userà fin da subito il nostro domain controller come server DNS. Chiaramente questa è una configurazione che fa comodo a me in quanto laboratorio.
in produzione potreste avere una topologia di rete totalmente diversa e quindi fate le opportune verifiche prima di impostare una cosa del genere. Perfetto, ci siamo. Nel prossimo video vedremo l'installazione della Certification Authority, perché è obbligatorio, assolutamente obbligatorio dal mio punto di vista, implementare LDAPS fin da subito. Come sempre, grazie di avermi seguito fino a qui. Prima di chiudere, volevo mandare un messaggio particolare. Messaggio speciale per te che sei un sistemista con esperienza e che probabilmente guardando questo video si sarà un pochettino annoiato. Là fuori ci sono ragazzi e ragazze, specialisti IT alle loro prime esperienze o che hanno iniziato da poco questo percorso ed è principalmente a loro che mi rivolgo con questa serie di video. Questo è il motivo principale per cui ho deciso di iniziare questa serie di video fatta così com'è. Ci saranno delle cose probabilmente croccanti anche per te, verranno un pochettino più avanti. Abbi un po' di pazienza e continua a seguirmi in questa serie. Torniamo a noi. Se vi è piaciuto questo video e vi piacciono questi argomenti, iscrivetevi al mio canale YouTube oppure seguitemi sul mio blog itspecialist.cloud. Vi aspetto nel prossimo video, alla prossima, mitici!